Inaugurazione dell'anno giudiziario in Corte d'Appello a Venezia, in diretta su Antenna 3 la contestazione dei magistrati che lasciano l'aula in segno di protesta contro la riforma del governo Meloni. Magistrati fuori dall'aula anche a Napoli, mentre parla il ministro Nordio: sapevamo ma non condividiamo nessuna privazione dell'autonomia, la replica del sottosegretario Ostellari. Terzo mandato e candidato presidente, la raccolta firme della Lega già arrivata a quota 10.000, il segretario Stefani annuale con il vice sindaco di Venezia Tomaello. Mentre a destra si litiga per le candidature, il centrosinistra sta preparando un programma di alternativa politica a Venezia e in Veneto, così il segretario regionale Dem Martella. Imprenditori veneti allarmati dall'impatto dei dazi annunciati dal presidente americano Trump e dall'aumento dei costi energetici, l'analisi della CGIA di Mestre. Un gruppo di attivisti dei centri sociali che ha esposto uno striscione con la scritta Kurdistan libero sulla balconata della Basilica di San Marco. I partecipanti saranno denunciati per manifestazione non autorizzata. Lutto nella pallacanestro, morto a 73 anni Drazen Dalipagic. Aveva fatto sognare i tifosi della Reyer con i 70 punti segnati 38 anni fa esatti alla Virtus. Aveva giocato anche a Verona e Udine. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In apertura di questa edizione veneziana dei nostri telegiornali, l'inaugurazione dell'anno giudiziario questa mattina a Venezia, inaugurazione che vi abbiamo trasmesso in diretta sulla nostra emittente e che è stata segnata da una pesante contestazione, quando l'esponente del governo, il sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari, ha iniziato a parlare, ha preso parola. I magistrati sono usciti dall'aula in segno di protesta. La cronaca nel servizio di Filippo Fois con le immagini di Simone Merlo e Fabio Fagliero. Sottosegretario Ostellari, a lei la parola. La ringrazio per la sua presenza. Una fila composta da decine di magistrati abbandona la sala della Corte d'Appello di Venezia non appena viene annunciato l'intervento del sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari. Una protesta annunciata e silenziosa contro la riforma del governo Meloni che separa le carriere di magistrati requirenti e giudicanti, con conseguente spezzettamento in due del CSM, i cui componenti saranno scelti per sorteggio, e l'istituzione di un'alta corte disciplinare dei magistrati attiva sia in primo che in secondo grado, senza possibilità di ricorso in Cassazione. Una riforma che modifica la Costituzione ed è accusata di indebolire la giustizia e togliere autonomia e indipendenza alla magistratura. Prendo atto di questa manifestazione a cui abbiamo assistito. La riforma della giustizia che il governo Meloni sta conducendo con un'amplissima maggioranza, ha commentato Ostellari difendendo la riforma punto per punto, è frutto di una volontà politica sostenuta da un'altrettanto ampia volontà popolare. Ma una riforma di questa portata, ha osservato il vicepresidente del CSM Fabio Pinelli, dovrebbe essere condivisa. Si tratta di interventi riformatori di ampia portata sui quali non è solo inevitabile ma forse anche opportuno che siano accompagnati da un dibattito pubblico, scientifico e istituzionale. Poco prima un'accoglienza che difficilmente si vede in questi contesti aveva sottolineato l'intervento del presidente della Corte d'Appello di Venezia Carlo Citterio, che aveva chiuso citando una frase del presidente della Repubblica Sergio Mattarella proprio sulla Costituzione. È un'impresa che si trasmette da una generazione all'altra perché la speranza non può tradursi soltanto in attesa inoperosa. Ancora una volta, l'apertura dell'anno giudiziario 2025 è stata contrassegnata dalla denuncia di carenze di organico a cui pongono rimedio solamente gli sforzi e la buona volontà di chi lavora nei tribunali. Ma la giustizia veneta dovrebbe rinforzarsi anche di fronte al radicamento della grande criminalità organizzata in tutta la regione. Le indagini svolte e le sentenze emesse restituiscono la mappa territoriale che vede prevalentemente l'aggressione alle province di Padova, Venezia, Verona e Vicenza. Una giustizia che tarda non è giustizia, ha concluso il presidente dell'Ordine degli Avvocati di Venezia, Tommaso Bortoluzzi, ricordando le pendenze dell'istituzione che oggi è in maggiore difficoltà, il giudice di pace. A Venezia un ricorso depositato a novembre del 2024 vede fissata la prima udienza per la seconda metà dell'ottobre del 2027.
Magistrati fuori dall'aula anche a Napoli mentre parlava il ministro alla giustizia Carlo Nordio. Sapevamo ma non condividiamo, chiarisce il sottosegretario Andrea Ostellari. Questa riforma garantisce, rassicura l'autonomia dei magistrati. Quello che ci siamo chiesti anche oggi è se la manifestazione è rivolta più al tema della separazione delle carriere, che non mina l'autonomia di nessuno, o se invece è una manifestazione che cerca di ostacolare la riforma del prossimo CSM. Era preparato a quello che sarebbe potuto accadere il sottosegretario alla giustizia, il veneto Andrea Ostellari. L'uscita dei magistrati dall'aula l'aveva prevista e così il loro rientro una volta finita la sua relazione. Una manifestazione di protesta silenziosa, fotocopia di quella avvenuta a Napoli nelle stesse ore, mentre a parlare era il ministro Carlo Nordio. È una libera manifestazione del pensiero che però non condividiamo, chiarisce Ostellari, cui preme anche sottolineare. Se questo è il punto, quindi il tema del sorteggio, l'avversione a questa nuova modalità, allora noi dobbiamo essere chiari, lo intendiamo perseguire questo e proseguire in questa strada, perché il sorteggio andrà ad eliminare soprattutto la degenerazione del sistema delle correnti, che troppi episodi negativi abbiamo visto in tutti questi anni. Risponde Ostellari rilanciando sulle graduatorie regionali per assumere personale, citate con orgoglio oggi a margine anche dal governatore del Veneto Luca Zaia. Noi siamo di fatto l'unica regione d'Italia che ha chiuso una convenzione e dà modo al Ministero, quindi dà modo alla magistratura di fare lo scorrimento delle nostre graduatorie e poi i distacchi che facciamo dei dipendenti della regione. Noi crediamo che l'efficienza della magistratura sia un fatto di civiltà e sia un fatto anche di competitività del territorio. Autonomia differenziata come antidoto alla carenza cronica divenuta emergenza dei giudici di pace. Sullo stato di salute della giustizia italiana oggi è intervenuto anche l'ex ministro della giustizia Piero Fassino, eletto alla Camera in Veneto per il Partito Democratico, contrario da sempre alla separazione delle carriere. Questa mattina è stata denunciata una situazione di carenza di organici, sia di magistrati sia di personale amministrativo, in tutti i tribunali del Veneto, che ovviamente è la questione fondamentale, perché quando la giustizia è troppo lenta non è più giustizia. Temi della politica che ci portano a Noale, dove di fatto è iniziata la mobilitazione della Lega in vista delle regionali. Proprio da Noale è iniziata la raccolta firme sul terzo mandato e candidato presidente annunciata dal Carroccio. L'abbiamo chiamata Veneto ai Veneti perché vogliamo ascoltare la voce dei Veneti, crediamo che la voce più importante sia la loro, per ascoltare le aspirazioni di questa terra, le richieste di questa terra e soprattutto per capire quale sia la strada migliore per le prossime elezioni regionali. Con un gazebo a Noale è iniziata la raccolta firme per chiedere ai Veneti di sostenere la ricandidatura di Zaia o in alternativa la guida della regione alla Liga Veneta. Il Veneto deve essere della Lega. Fratelli d'Italia e la Liga Veneta si contendono il candidato di centrodestra per le prossime elezioni regionali. Il limite del terzo mandato sta creando forti tensioni tra gli esponenti del partito di Salvini. Il nostro candidato deve essere della Lega, altrimenti io personalmente non so se andrò a votare. Il Veneto e dei Veneti, le nostre sorti non possono essere decise nei palazzi romani, ci dicono i sostenitori mentre firmano, ed ora si aspetta l'esito di questa raccolta firme per capire quale decisione prenderanno i simpatizzanti. Parlando con la gente, quello che ci viene detto è che i veneti vogliono continuare un percorso amministrativo e non è un caso che le ultime elezioni comunali la Lega ha vinto anche da sola. Anche il vice sindaco di Venezia Andrea Tomaello appoggia queste decisioni.
Squadra che vince non si cambia, come si suol dire nel mondo sportivo, e penso che insomma sia giusto riconoscere questo lavoro e sia giusto anche riconoscere le tante persone della Lega che sono cresciute nel tempo, e quindi penso che insomma una rosa di candidati a noi non ci manca, ecco. Quindi insomma anche per evitare, e lo dico senza polemica, gli errori che sono stati fatti in altre regioni, vedi la Sardegna dove si è cambiata squadra in corso d'opera e si è perso la regione. Nelle piazze del Veneto è presente anche il partito alleato Fratelli d'Italia, tuttavia la raccolta firme del partito di Giorgia Meloni si concentra esclusivamente sul sostegno alle forze dell'ordine. Questa raccolta firme non implica nessun astio nei confronti di Fratelli d'Italia o di Forza Italia, non c'è da parte nostra alcun clima di conflittualità, semplicemente quello di portare la voce dei veneti. Se qui ci dicessero che vogliono un candidato di Fratelli d'Italia, noi faremmo ovviamente tesoro di quello che dicono. Questo il clima che si respirava questa mattina a Noale, clima che ci ha raccontato il nostro Nicola Marcato con le immagini di Alberto Pivetta. Sempre la politica, mentre nel centrodestra si litiga per le candidature, nel centro-sinistra si sta preparando un programma di alternativa politica sia a Venezia che in Regione. A dircelo è il segretario Dem del Veneto, Andrea Martella. Vedo che gli altri continuano a litigare, a parlare di poteri e di posti. Addirittura noi raccogliamo le firme in difesa dei cittadini per la sanità, qualcuno raccoglie le firme in difesa della Lega per il proprio posto. Insomma, sono due modi di fare completamente diversi. È tagliente il giudizio del senatore Andrea Martella sulla lotta interna al centrodestra veneto per la scelta del successore di Luca Zaia a Palazzo Balbi. Nel braccio di ferro con Fratelli d'Italia e Forza Italia, la Lega ha promosso una raccolta firme perché il prossimo candidato alla presidenza regionale rimanga al Carroccio. Il segretario del Partito Democratico Veneto, invece, ha incontrato la segretaria nazionale Elie Schlein, impegnata in una 2 giorni veneta che l'ha portata da Belluno ad Eraclea, accanto agli operai di Porto Marghera e al presidio contro tagli e privatizzazione della sanità pubblica all'ospedale di Sant'Orso, partendo da un affollato incontro al centro Candiani di Mestre. Vogliamo stare sui temi concreti: sanità, lavoro, costi della vita, necessità di dare risposte ai cittadini e contemporaneamente costruire una nostra alternativa credibile al governo della regione. Le prossime elezioni comunali di Venezia e regionali del Veneto rappresentano altrettanti obiettivi per i quali, dice Martella, si lavora sia come partito che come coalizione sulla base dei contenuti. Stiamo elaborando un programma sia a livello di Venezia che a livello regionale. Abbiamo un tavolo di forze politiche e civiche che sono riunite intorno ad una visione comune. Innanzitutto stare dalla stessa parte, indicare quale può essere il futuro del Veneto e di Venezia, diverso da quello che è stato fino a qui. E stiamo naturalmente discutendo anche dei profili delle candidature, ma insomma c'è un po' di tempo e ci stiamo prendendo il tempo necessario per fare la scelta giusta. Ritorniamo in casa a centro-destra. Prima vi abbiamo raccontato della Lega, adesso di Fratelli d'Italia. Anche Fratelli d'Italia scende in piazza, lo fa con una raccolta firme dedicata ai temi della sicurezza. Questa mattina Luca De Carlo, il numero 1 dei meloniani in Veneto, ha parlato dicendo che non crede alle corse in solitaria e che dobbiamo occuparci dei problemi dei veneti e non di un Veneto in particolare. Così De Carlo. Io credo che la squadra di centrodestra sia imprescindibile, quindi non credo molto a ricostruzioni circa corse in solitaria, perché insomma governiamo benissimo il governo, non avrebbe senso dividersi poi sul territorio. Non crede alle corse in solitaria Luca De Carlo e lo ribadisce nel giorno in cui la Lega mobilita militanti e non su terzo mandato e candidato leghista per le regionali. La linea resta quella di tenere insieme l'alleanza, anche se non manca una stilettata. Credo che a tempo debito, mi sembra prestino, possiamo anche definire chi sarà a guidare questa squadra. Intanto concentriamoci però sui problemi dei tanti veneti, non di quelli di un Veneto solo, e prepariamo un programma che sappia affrontare le tante questioni che verranno avanti e che sono impellenti da risolvere. Quindi credo con la stessa pragmaticità e capacità di stare assieme che dimostriamo al governo possiamo farlo tranquillamente anche in regione. Quanto tranquillamente è tutto da vedere, ma la partita a scacchi all'interno del centrodestra sembra soltanto all'inizio e sullo scacchiere c'è anche la madre di
tutte le battaglie, almeno in Veneto. Sull'autonomia ci sono due cose certe. Il primo è che solo grazie a Giorgia Meloni oggi si discute di autonomia, perché prima i nostri alleati tutti erano stati al governo e mai uno straccio di provvedimento era stato approvato. Secondo, che esiste una parte politica che vuole l'autonomia e una parte che osteggia l'autonomia. Quella parte che la vuole è la destra, a Roma come in Veneto, e quella parte che non la vuole è la sinistra. Nel frattempo anche Fratelli d'Italia scende in piazza con una sua raccolta firme. Sul tavolo l'inasprimento delle pene per reati come resistenza e oltraggio a pubblico ufficiale e la creazione del reato di rivolta in carcere. La corsa per le regionali passa anche attraverso gli stand e i mercati del Veneto. E di autonomia torna a parlare anche la CGIL del Veneto. Noi siamo rispettosi della sentenza, chiaramente aspettiamo di vedere le motivazioni. Questo non cambia comunque il nostro giudizio negativo rispetto a questa riforma. Tiziana Basso, segretaria generale della CGIL Veneto, ha ribadito la contrarietà del sindacato alla legge sull'autonomia differenziata, definendola dannosa per il territorio e capace di accentuare le disuguaglianze. Noi vediamo già una difficoltà grande anche nel nostro territorio, per esempio sulla sanità. E già su questi argomenti la Regione ha grande autonomia, quindi non pensiamo che delle modifiche possano portare a dei cambiamenti positivi per le persone che rappresentiamo. Chiediamo alla Regione un impegno sulle materie dove già possono intervenire e di concentrarsi appunto su temi importanti. Poi non possiamo pensare che le politiche industriali possano essere delegate al territorio regionale, così come il tema dell'energia. In attesa delle motivazioni della consulta sull'inammissibilità del referendum per l'abrogazione della legge, la Basso critica la narrazione ottimistica del presidente Zaia, sottolineando l'aumento della cassa integrazione, la chiusura delle aziende e le difficoltà nella sanità pubblica. In questo contesto la CGIL Veneto si sta impegnando nel frattempo su 4 referendum sul lavoro e uno sulla cittadinanza per combattere la precarietà e le ingiustizie lavorative. Abbiamo raccolto 4 milioni di firme sui referendum per il lavoro, i referendum che vogliono cambiare delle leggi sbagliate, inique, che riguardano il tema dei licenziamenti, il tema della salute e sicurezza negli appalti, dove purtroppo è il posto che anche qui nella nostra regione accadono maggiormente infortuni mortali e gravi, così come pensiamo sia assolutamente necessario eliminare la precarietà. L'altro referendum è quello sulla cittadinanza. Porteremo avanti questi 5 sì, e invitando le persone a modificare con il loro voto queste leggi sbagliate. Questa mattina, poco dopo le 11.30, un gruppo di attivisti dei centri sociali del nord-est provenienti da Venezia, Padova e Vicenza ha esposto uno striscione con la scritta Kurdistan libero sulla balconata della Basilica di San Marco a Venezia. L'azione volta a richiamare l'attenzione sulla situazione in Siria ha coinvolto circa 20 persone. I partecipanti saranno denunciati per manifestazione non autorizzata. La pagina dell'economia, nuovo allarme della CGA di Mestre. Gli imprenditori veneti stanno manifestando una crescente preoccupazione per 2 problematiche che potrebbero avere effetti deleteri sull'economia delle proprie imprese. Da un lato, l'introduzione dei dazi imposta dall'amministrazione Trump rischia di colpire duramente le esportazioni. Dall'altro, l'impennata dei costi energetici rappresenta una minaccia significativa per l'intero sistema imprenditoriale. Secondo le stime dell'ufficio studi della CGA, se quest'anno il prezzo medio del gas dovesse attestarsi sui 50 euro al megawattora, l'aggravio rispetto all'anno scorso sarebbe di ben 14 miliardi di euro. Questo aumento dei costi energetici potrebbe avere ripercussioni gravi su molte aziende, mettendo a rischio la loro competitività. I 2 problemi potrebbero condurre l'economia verso una fase di stagflazione, dove l'inflazione elevata si accompagna a una stagnazione economica. Se questo scenario dovesse materializzarsi, ci troveremo di fronte a una situazione particolarmente critica, con conseguenze potenzialmente devastanti per il tessuto imprenditoriale, ha affermato la CGA di Mestre. I venti di crisi che spirano in Germania, l'eventuale introduzione dei dazi, l'aumento dei costi energetici stanno creando un forte disagio tra gli imprenditori veneti. La combinazione di tutte queste difficoltà potrebbe addirittura portarci verso la stagflazione, ovvero una situazione in cui la crescita è ferma e i prezzi continuano a salire.
Dobbiamo fare il possibile per evitare questo scenario, cercando di sostenere i consumi interni e investendo i 130 miliardi di euro delle risorse del PNRR che abbiamo ancora a disposizione. È scomparso a 73 anni Drazen Dalipagic, considerato uno dei più grandi tiratori della storia del basket. Nato a Mostar, Dalipagic è morto a Belgrado dopo una lunga malattia. Icona del basket jugoslavo negli anni 70 e 80, è membro della Hall of Fame e detiene ancora il record di punti segnati in una stagione di Serie A italiana. 1417 punti nel campionato 87-88 con la maglia della Reyer Venezia. In Italia ha giocato per 7 stagioni, lasciando ricordi indimenticabili come i 70 punti segnati contro il Bologna il 25 gennaio 1987, esattamente 38 anni fa. È tutto da Venezia, subito dopo la sigla c'è il meteo. Buona serata.